il contadino e i suoi figli da favole di gente la fontaine tradotto da emilio de marchi registrato per librivox.org da paolo fedi agosto 2007 e roma lavorate faticate un tesoro immancabile è il lavoro un ricco contadino ridotto al lumicino chiamò dintorni i figli e allor così parlò il vostro poderetto mai non vendete o figli perché di certo io so che v'è sotto nascosto un gran tesoro zappatelo scavatelo frugatelo e troverete ciò che vi prometto quando fu morto il padre per gola del tesoro corrono i figli e zappano scavan di qua di là la terra in ogni lato e avvenne proprio quello che disse il padre loro che il campo lavorato e dissodato trassessi il gran raccolto in fin dell'anno che quasi dove metterlo non sanno ben fu il padre saggio astrologo nel mostrar che il lavoro da sé solo è un gran tesoro fine della favola il contadino e i suoi figli questa registrazione è di dominio pubblico grazie a tutti